Il tempo del tempo. Ho trascorso il tempo a cercare. Il tempo del tempo. Barlumi, schegge invisibili di luce che affiorano da schemi rigidi di calendario, da cui fuggono giorni, da gabbie meccaniche di orologio, da cui fuggono battiti. Ho sfiorato l'invisibile per renderlo visibile sulla mia mano che stringeva il battito. Lo afferravo nell'aria, lo sbuffo palpitante, ma era solo respiro, sospiro nel tempo del tempo. Il tempo del tempo non ha tempo per definire il tempo. Il tempo non sa di essere tempo in tempo. È frutto distante. Acerpo, quando stride nel gusto e all'appa di malinconia. È frutto distante. Maturo, quando appaga la vista. È scoppietta di gioia. È frutto distante. Spappolato, quando schiaccia l'udito. È simile a dire impianto. È segno di pensiero. È ghianta di desiderio. È bacca di vita. È.